pesante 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 statua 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte portatile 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 spiegare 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 già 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 perdonare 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 calendario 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 giudice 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 matita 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 pesante pesante statua da qualche parte portatile spiegare spiegare già già perdonare perdonare calendario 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 giudice giudice matita matita saggio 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 tenda tenda perciò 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 Apprezzare Stazione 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 Vuota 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 Saggio Saggio Tenda Tenda Perciò Importa Importa Mordere Mordere Continua Continua Media Media Apprezzare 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 Stazione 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 Vuota Vuota Eseguire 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 E Eseguire Povimentare Bagno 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 Raccogliere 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 Stanco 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 Dipingere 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 Ritorno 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 Totale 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 Bagnato Basso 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 Eseguire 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 Povimentare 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 Bagno Bagno Raccogliere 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 Stanco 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 Dipingere Dipingere Ritorno Ritorno Totale Totale Bagnato Bagnato Basso Bar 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 Sporco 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 Sciare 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 Catena Perfezionare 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 Scientifico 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 Che Terre Che Avanti Investi Nel Movimento Metà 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 Rubinetto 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 Bar Bar Sporco Sporco Sciare Sciare Catena Catena Perfezionare Perfezionare Scientifico Scientifico Schiudere Schiudere Movimento Movimento Metà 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 Rubinetto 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 Incredibile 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 vaso guerra guerra supporre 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 per cento per cento attraversare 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 cura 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 telefono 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 bandiera traffico traffico incredibile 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 vaso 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 guerra guerra per cento per cento per cento attraversare attraversare e io ti mi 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 Cura Telefono Telefono Bandiera Bandiera Traffico Traffico Secolo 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 Da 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 Prestare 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 Forno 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 Guaio Tenere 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 Truffare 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 Su Proteggere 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 Batteria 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 Secolo Secolo Da Da Prestare Forno Forno Guaio Guaio Tenere Tenere Truffare Truffare Su Su Proteggere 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 Batteria Batteria Silenzio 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 Folla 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 Gelosia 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 Onesto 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 Onete Onesto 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 musicista ceco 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 fonte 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 antico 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 desiderio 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 silenzio silenzio folla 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 gelosia gelosia onesto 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 stampa stampa musicista musicista ceco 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 fonte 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 antico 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 desiderio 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 cena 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 fonte spingere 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 prezioso prezioso pagare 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 bicchiere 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 portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap pollo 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 Terra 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 Esterno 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 Sciopero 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 Cena Spingere Spingere Prezioso Prezioso Pagare Pagare Bicchiere Bicchiere Portatori Portatori Di Handicap Portatori Di Handicap Pollo Pollo Terra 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 Esterno Esterno Sciopero Sciopero Direzione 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 Riutilizzo Trucco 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 Dio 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 Parete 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 Tradizionale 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 Capitale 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 Dentro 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 Alluvione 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 Direzione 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 Riutilizzo Riutilizzo Trucco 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 Dio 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 Parete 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 Tradizionale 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 Capitale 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 Dentro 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 Alluvione Alluvione Vacanza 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Occidentale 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 ladro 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 tetto viale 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 aeroporto aeroporto desolato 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 energia energia pistola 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 inizio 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 occidentale occidentale ladro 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 tetto tetto inizio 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 energia pistola pistola inizio inizio indipendenza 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 serie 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 invitare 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 mentre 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 suggerire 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 barca grasso biscotto salire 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 scoprire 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 indipendenza indipendenza serie invitare invitare mentre mentre suggerire suggerire barca barca grasso grasso biscotto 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 salire salire scoprire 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 saggezza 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 male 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 miglior imperatore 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 sembrare vero? vero? scopo scopo distanza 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 misurare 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 appuntamento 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 regolare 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 saggezza saggezza male male regolare imperatore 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 sembrare sembrare vero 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 scopo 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 distanza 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 misurare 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 appuntamento appuntamento regolare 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 organizzazione organizzazione scopo organizzazione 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 sfondo Sfondo Nube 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 Frase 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 Oggetto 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 Lungo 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 Sperimentare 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 Infornare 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 Distruggere Distruggere Fresco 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 Organizzazione Organizzazione Sfondo Sfondo Nube Nube Frase Oggetto Oggetto Lungo Lungo Sperimentare Sperimentare Infornare Infornare Distruggere Distruggere Fresco Fresco Costoso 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 Soffio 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 Irritato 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 Pietà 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 Risultato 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 Sindaco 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 umano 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 intelligente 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 signore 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 decidere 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 costoso costoso soffio soffio irritato irritato pietà pietà risultato risultato sindaco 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 umano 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 intelligente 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 signore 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 decidere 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 incidente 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 ne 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 si si colpa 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 diamante diamante dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata ritardo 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 o O o O Valle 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 Costo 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 Condurre Condurre Incidente Incidente Ne Ne Colpa Colpa Diamante Diamante Dai un'occhiata Dai un'occhiata Ritardo Ritardo O O O Valle Valle Costo Costo Comico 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 Meridionale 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 Limite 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 Norte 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 Con Concosto Di Concorso Salutare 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 Ululato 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 Tecnologia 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 Speziato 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 Spezzatura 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 Comico Comico Meridionale Meridionale Limite Limite Nord Nord Concorso Concorso Salutare Salutare Ululato Ululato Tecnologia Tecnologia Speziato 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 Spezzatura Spezzatura Aumentare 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 Spergi sciocchizze sebbene sebbene arrendere rifiuto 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 cigno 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 deprimere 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 voce voce eruttare eruttare generale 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 aumentare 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 sciocchezze sciocchezze sebbene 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 arrendere arrendere rifiuto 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 cigno cigno deprimere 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 generale generale effetto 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 serio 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 tra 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 cultura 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 sotto nervoso nervoso protecario proprietario proprietario pochi rapporto effetto effetto certamente certamente serio serio tra cultura cultura sotto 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 nervoso nervoso proprietario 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 pochi pochi rapporto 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 di legno di legno di legno condanna condanna frase condanna frase condanna frase condanna finzione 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 aereo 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 disastro disastro capo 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 ufficio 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 ma mare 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 di legno di legno condanna, frase condanna, frase piuttosto piuttosto finzione finzione aereo disastro capo ufficio treno treno mare mare festival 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 vista vista mondo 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 corso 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 mai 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 riunione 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 Ciclo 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 Biblioteca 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 Centrale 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 Festival Festival Allegro Allegro Vista Vista Mondo Mondo Corso Corso Mai Mai Riunione Riunione Ciclo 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 Biblioteca Biblioteca Centrale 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 Cavallo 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 Mostro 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 Polo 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 Teatro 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 Pianista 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 Pilota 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 Trattare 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 Libertà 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 Genere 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 Aspettarsi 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 Cavallo Cavallo Mostro Mostro Polo Polo Teatro Teatro Pianista Pianista Pilota Pilota Trattare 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 Libertà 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 Aspettarsi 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 Allen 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 Tampere Tamburo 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 Anatroccolo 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 strumento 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 argento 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 cintura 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 impressionante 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 avvocato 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 crescita crescita allenatore allenatore tamburo tamburo anatroccolo veramente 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 strumento strumento argento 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 cintura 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 impressionante impressionante avvocato avvocato senso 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 saltare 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 regalo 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 al centro gatta consigliare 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 eccellente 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 fallire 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 terremoto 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 tempesta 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 luminosa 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 velocità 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 senso senso saltare saltare regalo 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 consigliare consigliare eccellente eccellente fallire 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 terremoto terremoto tempo tempesta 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 luminosa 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 impedire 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 tribunale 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 solitario tranne banale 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 sistema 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 amicizia amicizia lento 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 opinione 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 impedire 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 tribunale tribunale solitario solitario tranne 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 banale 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 sistema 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 lento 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 bilfin sales opinione operazione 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 Fusione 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 Ancora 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 Cancello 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 Scambio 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 Battere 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 Cervello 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 Meno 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 Operazione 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 Fusione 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 Ancora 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 CERVELLO RENDERSI CONTO MENO PACIFICO TOMBA COSTRUTTORE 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 LA ZONA LA ZONA LA ZONA CUORE CUORE RIGA RIGA BRUTTO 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 FANTASMA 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 VELOCEMENTE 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 LARGO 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 ALA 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 tomba tomba costruttore costruttore la zona la zona cuore cuore riga riga brutto fantasma fantasma velocemente velocemente largo largo ala ala titolo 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 posto sedere posto sedere posto sedere posto sedere avido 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 costa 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 rovinare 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 cenere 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 oceano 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 trimestre Primestre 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 Fatto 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 Titolo Titolo Scegliere Scegliere Pusto sedere Pusto sedere Avido Avido Costa Costa Rovinare Rovinare Cenere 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 Oceano Oceano Primestre Primestre Fatto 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 Rubare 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 Scomparire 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 anziché bruciare bruciare piramide stile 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 grigio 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 pioggia contanti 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 rubare rubare scomparire scomparire anziché anziché bruciare bruciare piramide piramide stile stile grigio grigio fata Fata Pioggia Pioggia Contanti Contanti Lavello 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 Riciclare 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 Trigione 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 Marrone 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 Seppellire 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 Clima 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 Spazzola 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 Compagna di classe Causa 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 Difficile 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 Lavello Lavello Riciclare Riciclare Trigione Trigione Marrone Marrone Seppellire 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 Clima Clima Spazzola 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Causa Causa Difficile Difficile Coro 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 Partire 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 Respirare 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 Devuto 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 Cartolina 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 Forma LINGUAGGHIO LINGUAGIO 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 Permettere Corto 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 Intelligente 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 Calcio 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 Coro Coro Partire Partire Respirare Respirare Devuto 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 Cartolina Cartolina Linguaggio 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 Permettere Permettere Corto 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 Intelligente Intelligente Calcio Calcio Guida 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 Nazionale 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 Differenza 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 Corridoio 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 Carità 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 Braccio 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 Rivista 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 Erba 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 Meravigliarsi Meravigliarsi Livello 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 Guida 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 Nazionale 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 Differenza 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 Corridoio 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 Modificazione Regione Braccio Corridoio Scuola Braccio Can Mirare Grana livello livello di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto portafoglio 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 macchina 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 menzogna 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 associazione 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 vertice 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 racconto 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 omestà omestà amati mattone di bell'aspetto portafoglio portafoglio macchina macchina menzogna menzogna associazione associazione vertice vertice racconto racconto omestà omestà amati mattone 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 mistero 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 membro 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 simile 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 itinerario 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 contare contare modulo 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 tavola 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 quasi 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 enormi enorme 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 calcone mamma casco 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 mistero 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 membro membro simile simile itinerario itinerario contare contare modulo modulo tavola tavola quasi quasi enorme enorme casco casco perdere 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 attraverso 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 guidare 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 Inquinare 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 Diventare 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 Straniero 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 Mente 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 Ed Mente verso verso inquinare inquinare diventare diventare straniero straniero mente mente inoltre inoltre addormentato addormentato roccia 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 moneta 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 comunica comunicazione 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 Credere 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Bambù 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 Amico di penna Amico di penna Amico di penna Amico di penna Costume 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 Torre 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 Speciale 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 Roccia Roccia Moneta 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 Comunicazione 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 Bambù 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 C mannequin Amico di penna Camligt Amico di penna C 있다는 Costume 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 Torre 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 speciale speciale piacevole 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 fortuna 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 conquistare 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 campana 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 sforzo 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 pescolare miglio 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 miglior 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 Esperienza Esperienza Piacevole Piacevole Fortuna Fortuna Conquistare Conquistare Campana Campana Sforzo Sforzo Pascolare Pascolare Miglio Miglio Conduttore Conduttore Produrre Produrre Esperienza Esperienza Istruttore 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 Salvare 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 Hanima Hanima Anima Attuale Vento Vento Allacciare Allacciare La libertà La libertà La libertà Pecora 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 Fine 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 All'estero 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 Istruttore Istruttore Salvare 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 Anima Anima Attuale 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 Vento Vento Colle Forza Allacciare Allacciare La libertà La libertà Pecora Pecora Fine Fine All'estero All'estero Riempire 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 Foresta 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 Discorso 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 Futuro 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 Separato Anche se Anche se Anche se Anche se Hai Sempl Semplice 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 senso unico senso unico senso unico senso unico atto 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 improvviso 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 riempire foresta foresta discorso discorso futuro futuro separato separato anche se anche se semplice semplice senso unico senso unico senso unico atto atto improvviso improvviso specchio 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 Classico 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 Capitano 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 Lontano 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 Vincere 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 Ghiaccio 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 Rapido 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 Pregare Pregare. Pregare. Hanatra. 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 Linea aerea. Linea aerea. Linea aerea. Linea aerea. Specchio. Specchio. Classico. Classico. Capitano. Capitano. Lontano. Lontano. Vincere. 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 Ghiaccio. Ghiaccio. Rapido. Rapido. Pregare. Pregare. Hanatra. Hanatra. Linea aerea. Linea aerea. temperaturale. Temperatura. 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 Completare. Completare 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 Calma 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 orientale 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 volo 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 milione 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 paziente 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 azza paziente paziente cosa paziente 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 Tesoro Celebrare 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 Temperatura Temperatura Completare Completare Calma Calma Orientale Orientale Volo Volo Milione Milione Paziente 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 Celebrare Celebrare Grazie a tutti